cambia con Ezzana. Ezzana pressata da Fracassi, alla meglio però la giocatrice del Salinis. Chiusa da Pomposelli, finisce a terra, Bea Martin, palla che arriva a Sigari, Sigari la conclusione, la rete! Maite cerca lo spazio, ripiega presto, pressing di Bellucci, riesce a disimpegnare presto su Azevedo, il taglio per Maite, la mette dentro per Coppari e c'è la rete! È pronta a rimetterla in gioco, lo fa servendo Coppari, l'apertura per Bandolini, Bea Martin sulla destra per Sigari che è tutta sola, mette dentro e c'è ancora la rete di Coppari, 1-0 Salinis. Martin apre per Ezzana, Coppari ancora per Bea Martin, apertura per Ezzana, supera Bellucci, Ezzana la conclusione con la rete, messa laterale per l'Olympus che sta attaccando con tutti i giocatori di movimento all'interno dell'area del Salinis. Alla ritorno Pomposelli e arriva la rete di Jimena Blanco. Chiama il doppio cambio Mister Cocco, pronti a rientrare in campo Bea Martin e Valentina Sicari. Dalmas, spazio per il tiro che c'è e arriva la rete. La rincorsa lunghissima di Arianna Pomposelli. Pomposelli, la conclusione e la rete. Jimena Blanco, dentro, ci arriva Bellucci. E su questo punteggio, dunque sul gol di Diana Bellucci, si conclude il match. Olympus 3, Salinis 5. È tutto dal Paolo Gialla.